Buonasera a tutti e benvenuti a questa nuova puntata della Zero Tour dedicato alla riqualificazione energetica, soprattutto in chiave ZEB. Questo tour virtuale che come Edicom Edizioni e come rivista Zero abbiamo deciso già da qualche mese di effettuare un giro virtuale per l'Italia a tappe, vedendo dei casi studio diversi sia per tecnologie che per approccio che per tipologia di soluzioni e di edifici, ma tutti accomunati da quello che è l'interesse principale, che è quello di vedere esempi significativi di riqualificazioni a basso consumo energetico. Oggi il turno tocca a Brescia. Vedete collegato con me Andrea Pietro Capuzzi, che è il progettista che ha realizzato l'intervento che vedremo oggi. Buongiorno, grazie di essere con noi Andrea. E Un saluto. questo vedrete che è un intervento che ha una particolarità non tanto per il recupero di un sottotetto in una villa storica, ma quanto, come vedete anche dal titolo, per l'utilizzo dei termoriflettenti, quindi un sistema di, diciamo così, di coibentazione particolare e che finora nei webinar non avevamo ancora toccato, ma anche, e lo vedrete, faccio un minimissimo spoiler, anche per la struttura di questo sottotetto che è rinnovato e qualificato con elementi metallici. Quindi due ambiti, due soluzioni diverse rispetto a molti altri esempi di intervento con strutture in legno che magari avete già visto in altri nostri webinar o in laterocemento o quant'altro. E questa particolarità con la quale Andrea Capuzzi si è cimentato già da tempo e che quindi ha già ormai credo da un bel po' di anni di esperienza in interventi utilizzando queste soluzioni, confermami Andrea, Sì, con sì, sì. le soluzioni con i termoriflettenti. Mi dice un amico e me l'ha ricordato qualche giorno fa che è dal 2006 che utilizziamo questo tipo di materiale termoriflettente per alcuni interventi, naturalmente con una specificità singolare, diciamo così. Certo, quindi il tempo passa, vedi. Allora, ricordo a tutti che potrete porre domande sugli argomenti affrontati oggi, ai quali cercheremo il più possibile di dare risposta. Utilizzate il pannello che trovate in GoToWebinar, solitamente alla vostra destra, il pannello domande, le potete porre in forma scritta e io vedrò di raccogliere man mano e di sottoporle ad Andrea per risolvere eventuali dubbi, approfondire dei passaggi, delle questioni o quant'altro. E ricordo anche che potrete poi vedere la registrazione più avanti sul nostro canale YouTube Edicom News e vedremo magari di mettervi a disposizione anche le slide di oggi se vorrete rivederle, approfondire, vedere meglio insomma quanto Andrea oggi ci esporrà. L'altra particolarità di cui vi parlerà comunque Andrea è che questo intervento è su una villa storica che ha anche un suo interesse dal punto di vista architettonico. Forse la vedremo poco magari perché ci concentreremo più sulla struttura sulla quale è stato fatto un intervento, ma è un edificio che forse ci puoi raccontare tu Andrea, è stato anche pubblicato su un volume dedicato, se non ricordo male, alla Brescia Littoria. Esatto, sì, esatto. Proprio perché risale ovviamente a quel periodo come costruzione e quindi le particolarità anche di questo edificio storico sono state ovviamente tenute in conto anche nell'intervento. Bene Andrea, direi che possiamo iniziare a vedere innanzitutto l'inquadramento, un po' l'edificio e l'esperienza anche da dove è partita, perché ovviamente questo tipo di soluzione nasce un po' anche dalla tua esperienza vostra come studio Certo. sull'utilizzo di queste soluzioni. Certo, certo. Grazie Ferdinando della presentazione.
io ho l'onore e l'onere di rappresentare lo studio che è stato fondato da mio padre nel 59, l'anno scorso abbiamo compiuto 60 anni, quindi con una certa soddisfazione, visto che non è banale raggiungere questo anniversario. Ma veniamo subito ad alcuni esempi che sono stati, diciamo così, dei punti di riferimento, lo costituiscono ancora per me e per chi collabora con me nella progettazione e realizzazione da parte delle imprese a cui viene affidato il lavoro di edifici a bassissimo consumo. Ricordo, partendo in alto a sinistra, il mio primo edificio certificato Casa Clima nel 2007, poi un altro edificio industriale dove la parte, diciamo così, ufficio e residenza è stata certificata, realizzata tra il 2004 e il 2008, ma poi certificata in classe B, e qui è un altro edificio progettato nel 2000, questo che vedete con questi frangisole e la neve a terra, tanto per intenderci, progettato tra il 2003 e il 2004 e poi certificato in classe C quando è entrata in vigore la certificazione obbligatoria per Regione Lombardia. E qui invece a destra vedete questo porticato, l'edificio è stato certificato Casa Clima R ed era entrato nei 15 progetti della fase pilota, 15 in tutta Italia, e certificato nel 2012 sotto una riqualificazione di un magazzino trasformato in un ufficio, anche qui con certificazione Casa Clima R nel 2014, e poi anche qui una riqualificazione in questo edificio che vedete con questa forma e sagoma strana, perché aveva in origine una parete inclinata tutta in vetro e poi successivamente sono stati creati questi balconi, e questo è stato pubblicato sul rapporto OISE di Legambiente come best practice per la riqualificazione nell'uso delle strutture in acciaio e cappotti. E poi qua un intervento di una certa mole a Lodi, 35 o 37 appartamenti, dove io per la verità ho fatto solo il consulente energetico Casa Clima, è stato certificato Casa Clima A. Ecco, quindi diciamo che questo è il mio più recente passato, ma veniamo subito all'esempio di oggi, e questo è il fabbricato di cui ci occupiamo. La parte che ci interessa è il recupero di sottotetto. Questa è una sovrapposizione tra l'esistente e il progetto, come per i progettisti è noto. Il giallo era la parte che è stata demolita e il rosso la nuova costruzione. Lo strumento urbanistico ci dava l'opportunità di un sovralzo solo di 35 centimetri, e quindi era indispensabile andare a minimizzare lo spessore del pacchetto strutturale ed isolante per poter recuperare al massimo l'altezza interna. Questo è il prospetto sul lato strada, come vedete, e come faceva cenno prima Ferdinando alla tipologia architettonica del periodo tra la prima e la seconda guerra mondiale. Per la verità sembra che questa costruzione, almeno così mi riporta il proprietario, sia stata edificata per conto di uno dei capocantieri della costruzione di Piazza Vittoria del famoso architetto del periodo del fascio, e quindi in qualche modo ne ha riportato alcune linee essenziali di quel periodo. Ma il tema di questo progetto è, come accennavi tu Ferdinando, è quello di minimizzare al limite sia le dimensioni del pacchetto strutturale che quelle del pacchetto isolante, per poter andare a recuperare all'interno di quei 35 centimetri il massimo dell'altezza possibile, per poter recuperare il massimo della superficie abitabile. Questa era la planimetria del sottotetto prima dell'intervento, dove si vede un certo spazio, soprattutto qui di fronte al vano scala, e sui lati in realtà i 4 angoli erano occupati da strutture, in particolare capriate, che qui potete vedere qua tratteggiate, che ne limitavano in maniera molto grande l'utilizzo. Il sottotetto veniva già utilizzato in maniera saltuaria ed era stato fatto
un bagno in questa zona nella ristrutturazione al momento dell'acquisto dell'attuale proprietario, e però aveva sempre desiderato recuperare un po' di spazio ulteriore per una nuova unità immobiliare. Allora, naturalmente dovendo raggiungere quegli obiettivi di massimizzare l'altezza all'interno dell'edificio, pur rispettando naturalmente le norme urbanistiche, mi sono subito immaginato di utilizzare una struttura in acciaio e isolante termoriflettente per uno, perché lo spessore di questi isolanti è particolarmente basso e con grandi prestazioni, due, perché l'isolamento che potevo immaginare di utilizzare doveva essere per forza utilizzato dall'interno. Pertanto anche lì, per non mettere ingombro anche sulle pareti, dovevo ridurre al minimo il pacchetto a disposizione. Qui vedete in maniera molto veloce la stratigrafia che in questo schizzo diciamo quasi definitivo, prima di andare con gli esecutivi veri e propri, ma per dare diciamo così, una prima sgrossata alla funzionalità del progetto. Vedete dall'esterno i coppi, poi c'è lo strato di tenuta all'acqua, ovviamente impermeabile, un pannello in lana di legno e uno strato in gomma granulare, e successivamente poi una lamiera aggregata tipica ai bond e infilata nella gola dei profili in acciaio tipo IPE o HE a seconda delle necessità, e poi la parete la controparete addossata al muro esistente, ed il pacchetto pavimento composto da isolante sia termico che acustico, e poi il pacchetto del sottofondo e pavimentazione. Andrea, non abbiamo fatto cenno, avevate degli obiettivi dal punto di vista energetico? Ma allora sì, l'obiettivo era quello di migliorare in maniera importante la situazione. Partivamo per la verità in una condizione molto sfavorevole dal punto di vista energetico, e quindi il compito era, per così dire, più facile. Non c'era la presenza di isolanti, pertanto il miglioramento era abbastanza semplice. La realtà è che la normativa regionale lombarda, ma poi anche la volontà di raggiungere l'obiettivo della certificazione Casa Clima R ci ha portato a usare degli isolanti molto performanti, che nel caso specifico sono i termoriflettenti, che ci hanno consentito di veramente raggiungere, come vedrai dopo, una classe molto elevata nell'ambito della certificazione energetica lombarda, e raggiungere l'obiettivo della Casa Clima R, che è comunque una certificazione di qualità che impone una serie di paletti che vanno dalla verifica del progetto, la verifica della posa in opera degli isolanti, il test di tenuta all'aria con il blower door test, e la verifica finale sulla completa aderenza del progetto di quanto realizzato. E devo dire che effettivamente tutti gli obiettivi sono stati raggiunti. Ci manca di fare, ti dico Ferdinando, come te ne avevo accennato quando ci siamo sentiti per la presentazione di questo progetto, alcune verifiche termografiche, per curiosità mia, perché l'edificio è stato finito qualche settimana fa, e quindi non c'è stata l'opportunità di farne, perché ormai la stagione non lo consente più, e quindi verranno fatte nel periodo invernale per verificare tutte le, diciamo così, la funzionalità
soluzioni tecniche messe in campo. Quindi qui Certo. potete vedere la tavola con i dettagli esecutivi che vanno dalla pianta al 50, alla sezione generale al 50 e poi al 20 e poi successivamente quei dettagli al 5 o anche più spinti. E secondo me è una fase determinante sia per la governo dei costi e quindi la redazione dei capitolati, ma anche per garantire tempi di esecuzione e evitare soluzioni estemporanee in cantiere che poi possono avere risvolti non piacevoli e magari col senno del poi soluzioni che non andavano adottate. Ecco, questo è il vantaggio. Ma passiamo di nuovo alla pianta al 50 della nuova disposizione. Come vedete, la struttura in acciaio ci ha consentito di liberare tutta la pianta dalle capriate e riposizionare il bagno su un altro lato. Diciamo che il bagno è stato riposizionato lì perché c'era anche l'opportunità di usare una colonna di scarico esistente, quindi non dover intervenire su tutta la facciata dell'edificio e avere questo spazio open space più un piccolo antibagno e il bagno, quindi un miglioramento decisamente importante rispetto alla precedente situazione. Qui vedete la sezione al 20 dove si può apprezzare la continuità di tutto l'isolamento su tutto il perimetro della sezione. Qui non vedete la porta, ma qui è stato montato un portoncino blindato ad alte prestazioni con una UD di 1,4, quindi perfettamente corrispondente a quanto prescrive sia la normativa regionale lombarda che per quanto richiede Casa Clima per la certificazione. Andrea, E solo poi un chiarimento che ci viene da già, ci sono un po' di domande, ma ci chiedono, a parte il tetto che è stato rifatto, in questo caso, avete dovuto rinforzare anche il solaio esistente? no, il solaio esistente no, perché è stata fatta naturalmente una verifica statica perché quel solaio veniva già utilizzato come solaio per il deposito di materiale insomma, non utilizzato nelle case. Era un solaio in laterocemento dello spessore di 16 cm più 4 di K, con luce veramente modeste dell'ordine di 3,5 metri diciamo da un elemento portante verticale all'altro, e quindi non è stato necessario fare un rinforzo strutturale del solaio. Ecco, devo dire che questo, visto che tocchiamo la parte strutturale, ovviamente un obiettivo per forza da raggiungere, perché altrimenti saremmo incorsi nella riqualificazione sismica dell'edificio, era stata quella di mantenere il peso della copertura uguale a quello della copertura precedente, e quello l'abbiamo raggiunto e pertanto non siamo andati in riqualificazione sismica, che ovviamente per un edificio di questo tipo avrebbe voluto dire non consentire più l'abitazione o comunque andare a influire in maniera molto pesante dal punto di vista estetico sulle facciate. Qui vedete il nodo, diciamo, principe del progetto, che è il nodo attacco muro copertura. Qui potete vedere che il cordolo strutturale è stato fatto anche quello in acciaio ed è dato da questo angolare in acciaio, dove poi vengono fissate le travi IP e OK a seconda della necessità, insomma, della resistenza che la trave deve avere. E poi nella gola della IPE è stata posata la lamiera aggregata e poi gli strati che vi ho anticipato prima. Quindi qui vedete in verde cioè, sopra i coppi, in verde il telo impermeabile, la lana di legno, il trucciolare in gomma e poi sotto ecco, il famoso termoriflettente, che è l'oggetto di questa presentazione, con le due intercapedini, e poi successivamente scendendo verso l'interno
il pannello di isolante tradizionale, nel caso specifico era stato immaginato all'inizio un isolante in poliestere, in fibra di poliestere. In realtà poi per una ragione legata alla prevenzione incendi, anche se non è soggetto a prevenzione incendi, insomma comunque protezione per gli incendi, abbiamo preferito utilizzare una più tradizionale lana di roccia e poi 2 pannelli di gesso rivestito. Alla slide successiva prende in considerazione il nodo pavimento contro parete, dove si vede diciamo, la particolarità di collegamento fra il termoriflettente messo a pavimento, che è il primo strato, e il collegamento al termoriflettente verticale fatto anche con nastri di tenuta, in modo tale da garantire il perfetto collegamento di tutto l'involucro termico. Vi dicevo prima, i termoriflettenti vengono, chiamiamoli tradizionali, vengono tutti posati con intercapedini, meno questo pavimento che può essere posato senza nessun tipo di intercapedine e che ha ovviamente prestazioni inferiori, che però erano sufficienti per raggiungere i parametri richiesti per solai di interpiano, e quindi è stato usato con convenienza questa soluzione. Questo è il nodo serramento isolante. Qui la preoccupazione era quella di spiegare nel dettaglio costruttivo la necessità di collegare e sigillare l'isolante termoriflettente sul falso telaio del serramento, per dare continuità proprio a tutto lo strato, diciamo così, a tutto l'involucro isolante. Altro dettaglio è visto in verticale, e qui si comincia a vedere quello che poi vedremo meglio nelle fotografie del cantiere, dove si vede come vengono create queste intercapedini per distaccare il termoriflettente dai muri perimetrali, che attraverso la posa di listelli in legno, in questo caso lo spessore di 2 cm, il telo termoriflettente viene steso e graffato a questi listelli, in modo tale che è garantita la presenza di questa intercapedine. Intercapedine che deve essere replicata anche nella parte più interna, ma in questo caso non c'è bisogno di un distanziatore apposito, perché nel caso di strutture a secco come quelle utilizzate in questo progetto, l'isolante tradizionale viene posato nelle guide, nei montanti di quello che viene comunemente chiamato cartongesso, e garantisce questo tipo, l'isolante rimane lì fermo e garantisce che ci sia questa intercapedine. Allora, gli spazi di questa intercapedine sono 2 per il listello qua nella parte, diciamo, muro e termoriflettente, e può essere fino a un minimo 1 centimetro per la intercapedine più interna tra isolante tradizionale e termoriflettente, che deve essere però aumentata nel caso in cui la controparete che si realizza venga realizzata con un tradizionale tavolato in laterizio, perché i corsi di malta possono magari sbordare dalla parete, andare a toccare il termoriflettente e quindi inficiare le sue prestazioni. Naturalmente qui è stata fatta una verifica con il diagramma delle pressioni con Glaser. Qui vedete che non c'è nessuna formazione condensa, ma d'altro canto era una cosa nota, perché il termoriflettente è anche una barriera al vapore, e pertanto il progetto è stato fatto
seguendo il principio di impedire la migrazione del vapore dall'interno all'esterno nei periodi invernali, e quindi una progettazione totalmente sigillata nei confronti del vapore. Va detto che so che dicendo così ci sarà qualcuno che storce il naso, ma d'altro canto questa è una delle prerogative di quando si usano isolamenti interni con grandi prestazioni e con spessori elevati, perché le verifiche igrotermiche vanno assolutamente fatte, e se fate una verifica con ad esempio una prestazione analoga con lana di roccia, vi troverete sicuramente con condensazioni interne che non sono governabili, e quindi alla fine bisogna mettere anche lì una barriera al vapore. E inoltre con isolamenti tradizionali è opportuno fare non una verifica statica come è stata fatta qua, ma una verifica dinamica con appositi programmi di calcolo che garantiscono il progettista e il direttore lavori sulla prestazione diciamo ottenuta dalla soluzione tecnica. Un'altra Allora, nota che devo fare. sì, ci sono già una serie di domande, ad alcune magari Sì, le vediamo, so che hai preparato tutta una serie di slide anche che riguardano il cantiere, quindi la sì, messa in opera, per cui alcune probabilmente troveranno risposta già in quelle slide o eventualmente le porremo in quel momento. C'erano certo. appunto alcune questioni proprio sull'impianto, qualcuno ci chiedeva come avete risolto il problema di riscaldamento, dove avete posizionato l'eventuale centrale termica o le altre soluzioni, e quindi credo che forse già adesso puoi dare una risposta qui Ma in questo sì, accenno la sull'impianto. centrale termica in realtà è una. Allora, devo dire che a Brescia c'è un efficiente impianto di teleriscaldamento, e quindi di fatto nelle case c'è uno scambiatore di calore, non una caldaia, per quanto riguarda il riscaldamento, e sia per il riscaldamento degli ambienti che per l'acqua sanitaria, l'acqua calda sanitaria. E visto la richiesta veramente minima del nuovo intervento, abbiamo utilizzato lo scambiatore di calore che era già posizionato nella casa. Il sottotetto è stato dotato, meglio, è stato ridotato di un impianto di aria condizionata, nel senso che un raffrescamento fatto con pompa di calore, perché Brescia ha un clima che soprattutto in estate è molto impegnativo, e per le temperature raggiunte soprattutto negli ultimi anni, e per l'umidità, il grado di umidità relativa raggiunto. E quindi si è utilizzato, e poi c'era una richiesta specifica da parte del committente, che ha voluto comunque l'installazione di caloriferi, anche se devo dire che secondo me verranno usati veramente poco, e probabilmente la parte elettrica la farà da padrone in questo caso. Non sono stati previsti impianti impianti solari, perché già con l'impianto, con lo scambiatore di calore, diciamo del teleriscaldamento, assolvevamo tutto quanto richiesto dalla normativa vigente. Ed inoltre, visto la zona urbanistica, i pannelli fotovoltaici piuttosto che i pannelli solari per il solare termico non sarebbero stati graditi dalla Commissione Paesaggio. Ma ecco, quindi vado avanti, Sì, Ferdinando, vediamo. con, Sì, sì, con vai, vai. l'impianto che un po' ha caratterizzato, cioè che insomma distingue un po' questo recupero da altri probabilmente, che è l'impianto di ventilazione meccanica controllata, costituita da un'unità centralizzata intesa per questo solo appartamento. Qui vedete le canalizzazioni, che poi vedrete anche nelle fotografie, dove abbiamo usato un tubo flat. Ecco, questi sono i due schemi, qui c'è il plenum, qui c'è la macchina, e poi le canalizzazioni che raggiungono i vari punti dell'appartamento per la mandata e la ripresa dell'aria.
ecco, se posso, a questo punto arriviamo alla parte, chiamiamola così, esecutiva. Sì. Qui Ti vediamo, faccio solo una domanda, qualcuno ci ha sì, chiesto se avete fatto qualche verifica sismica prima degli interventi. ma allora, l'edificio era stato ristrutturato, come dicevo prima, a metà degli anni 2000 e in quell'occasione il committente aveva già fatto alcuni interventi di miglioramento generale dell'edificio. L'autorizzazione alla realizzazione di questo intervento è avvenuta prima dell'emanazione delle norme tecniche delle costruzioni del 2018, quindi abbiamo potuto beneficiare di una parte legata ai sottotetti che è meno vincolante della norma attuale. Naturalmente la copertura è stata progettata rispettando tutte le norme sismiche che la zona prevede, tra l'altro Brescia in zona 2, pertanto è stata anche soggetta all'approvazione della commissione strutturale competente. Benissimo. Questo invece è la foto della copertura Ecco, prima la degli copertura interventi. prima della demolizione. Quindi vedete i coppi, insomma, come era fatta una tecnologia tipica della nostra zona per edifici tradizionali con uno schema a padiglione, devo dire molto articolato e complicato, però insomma, questo era. Ecco qui, vado avanti un attimo che c'è scappata avanti una slide. Questa è la situazione una volta smontati i coppi, dove vedete la struttura in legno con le travi principali, i travetti secondari, e sopra questi travetti erano posati dei tavelloni dello spessore di 3 cm che sostanzialmente erano quelli che ci hanno consentito, il loro peso ci hanno consentito di raggiungere quell'obiettivo. Insomma, avevamo già una struttura relativamente pesante per essere una struttura in legno, e quindi nonostante il pacchetto aggiuntivo isolante, una struttura in acciaio molto performante perché doveva resistere e ai carichi sismici e ai carichi neve e alle finiture interne, però siamo riusciti davvero a mantenerci dentro il peso precedente. Torno un attimo indietro perché ecco, qui possiamo apprezzare il cantiere una volta Avete demolita lavorato, tutta la vedo, struttura. con una protezione per le intemperie? Sì, esatto. Ho proposto fin da subito al committente in fase di redazione del computo metrico estimativo e poi del successivo computo metrico per le gare d'appalto di utilizzare una copertura provvisoria perché ci consentiva di portare avanti il lavoro in maniera continuativa indipendentemente dalle intemperie, anche perché ci stavamo approssimando alla stagione autunnale e quindi il cantiere si sarebbe poi svolto in tutta la fase invernale. Ma soprattutto devo dire che la soluzione è stata scelta per evitare inconvenienti e infiltrazioni dovute a infiltrazioni d'acqua ai piani inferiori, perché intanto che abbiamo fatto questo intervento l'edificio ha continuato a essere utilizzato. In che periodo avete fatto questi lavori? Cioè in autunno o... Allora, il cantiere è iniziato alla fine ottobre del 2018 e la copertura è stata ultimata a fine febbraio del 2019. Abbiamo dovuto fare alcuni fermi richiesti dal committente perché ci sono stati alcuni periodi che non potevamo accedere all'edificio e quindi diciamo che i tempi previsti comunque sono stati rispettati, naturalmente togliendo quelle parti per cui il committente ha richiesto di non accedere al cantiere per ragioni di gestione sue, Certo. in concomitanza con altri eventi che doveva
gestire all'interno dell'edificio. Però devo dire che questa è stata una scelta veramente fondamentale sia per la qualità del lavoro che per la sicurezza dei lavoratori in cantiere, ma anche per la qualità del lavoro, perché naturalmente i materiali non subivano l'aggressione da parte delle intemperie e pertanto si era più tranquilli sul risultato finale. Qui vedete un'altra fotografia da un'altra parte, un'altra angolatura. Naturalmente ci sono dei teli che possono essere diciamo, rimossi temporaneamente, molto semplicemente con delle carrucole durante il giorno, in modo tale che la gru poteva far scendere il cestello e rifornire il materiale. Ecco, qui vedete una foto dall'interno dove vedete com'era l'interno prima, cioè capriata, travi, beh, naturalmente queste sono travi diagonali, puntoni, insomma tutta una serie di strutture. Vedete qua addirittura ci sono due capriate, una di seguito all'altra. Per raggiungere quei due serramenti qua bisognava stendersi a carponi e poi raggiungerli per aprirli e chiuderli. Ecco, questa invece è l'inizio della posa delle strutture in acciaio, il cordolo che vi dicevo prima, la struttura IPE e HE con questa mensolina che ospita poi la lamiera aggregata. L'unica differenza rispetto alla struttura precedente è questo abbaino che le norme urbanistiche ci consentivano di realizzare, l'abbiamo realizzato anche per avere una maggiore altezza interna. Ecco qua un'altra vista, ma ecco, qui potete apprezzare la duttilità dell'acciaio. Naturalmente qui ci sta dietro un progetto esecutivo che ha ovviamente dato indicazioni precise su come fare, e la struttura è stata realizzata e zincata tutta in officina. E poi assemblata lì e non è saldata, è imbullonata come potete vedere, quindi è frutto di un progetto dettagliato anche a livello strutturale esecutivo strutturale, per poter poi arrivare in cantiere a montare solo. Vi dico che naturalmente, come potete vedere, è molto complicata, quindi di tempo ce n'è voluto, ma insomma non c'è stato bisogno di fare verniciature, finiture dopo, successive. E qui vedete la posa delle lamiere aggregate che sono state abitate o saldate nelle gole delle IPE, tutto a secco, quindi anche qui un'altra vista ancora. Qui si vede l'imbotte di un lucernario, e poi qui un'altra angolatura ancora di questa soluzione che devo dire ho utilizzato, è la prima volta che la uso in copertura, ma che ho utilizzato spesso in altre situazioni. In questo caso l'iBond è stato dimensionato in modo tale che senza il getto integrativo fosse in grado di supportare i carichi previsti dalla normativa e dei pesi propri tipici del progetto. Ma vediamo adesso, torniamo al cuore della posa, cosa dice Ferdinando, dell'isolamento, che è un po' il nostro argomento clou, no? Esatto, sì. Siamo tutti molto curiosi di vedere Allora, le fasi qui di applicazione. ci sono le finiture sopra della copertura, quindi il famoso pannello in lana di legno, il truciolare assemblato ovviamente in pannelli, in rotoli, in pannelli di gomma riciclata per l'isolamento termico. Questo invece la lana di legno ha sì una funzione di isolamento termico, ma non molto grande, ma più che altro ci dà un grande contributo alla inerzia termica della copertura. Qui una verifica che è fatta sugli spessori per la dimostrazione ai fini della certificazione Casa Clima. E qui la finitura del cordolo con profili e acquapanel come da dettaglio costruttivo. Rispetto al dettaglio abbiamo aggiunto anche questo isolamento in lana di vetro per migliorare sia la prestazione acustica di questo nodo, che poteva dare qualche riverbero interno come cassa acustica.
e poi un angolo dove invece abbiamo adottato un isolamento più tradizionale, cioè in fibra di legno, perché la copertura lì per ragioni urbanistiche doveva rimanere alla stessa quota dell'esistente, e qua copertura quasi finita, pronta per ricevere il telo impermeabile di tenuta all'aria, dove vedete tutte le nastrature. Dove non ci sono nastrature è perché il lembo del telo ha ovviamente il suo adesivo e quindi veniva garantita la tenuta all'aria e all'acqua. Ma ecco, veniamo invece alla posa del termoriflettente, dove si vedono, come vi dicevo, vi avevo anticipato, le listellature in legno già posate in orizzontale sui muri, sulla copertura, in corrispondenza dell'imbotta dei serramenti, in corrispondenza dell'abbaino, e qui vedete di nuovo la parete, e qui vedete l'inizio della posa del termoriflettente, che è non ancora finita, in parte già nastrato, perché come dicevo prima è fondamentale che vi sia la tenuta all'aria di tutto l'involucro interno, per garantire che non vi siano punti di passaggio dell'aria che potrebbe portare con sé naturalmente l'umidità e quindi creare condensa all'interno dell'intercapedine. Un chiarimento, Andrea, che ci chiedono, Sì? il termoriflettente che avete utilizzato ha la certificazione CE, ci chiedono? Allora, no, non ha la certificazione CE, mi aspettavo questa domanda. Sono due i prodotti principali sul mercato italiano per questi prodotti per l'uso in edilizia, le due ditte principali. Per quanto ne so, ma mi rimetto poi agli specialisti di questa cosa, non esiste una certificazione CE specifica per questo tipo di materiale. Dicevo, i due prodotti principali in commercio in Italia sono uno che è testato in situ su delle casette, su un villaggio campione, dove ci sono edifici identici, costruiti uno di fianco all'altro, naturalmente distanti, uno costruito con termoriflettente e uno con lana di roccia, di spessore equivalente alla prestazione che ha il termoriflettente, e da qui la ditta produttrice dà questa garanzia. Mentre invece per l'altro prodotto c'è una certificazione che è stata fatta in laboratorio e viene rilasciato un certificato CE, ma ecco, non vorrei addentrarmi troppo su questa questione. Devo dire che io No, no, ho penso sia usato... sufficiente, insomma, come chiarimento. Sì, esatto. Io ho usato entrambi i prodotti sono entrambe di qualità. Quello che posso dire, e magari lo dirò dopo, quello che importa sono le fatture di consumo per l'energia del riscaldamento, che mi riservo di darvi dopo alcune indicazioni su edifici che stanno lavorando ormai da più di 10 anni con questo tipo di materiale. Visto che siamo sull'argomento, per Sì. chiarire anche i dubbi di alcuni che ci stanno ponendo domande, richiede maestranze specializzate nella posa? O può farlo Allora, anche qualsiasi impresa? non particolarmente, nel senso che in questo edificio, ma in tutti quelli che seguo direttamente io e nei quali posso, diciamo così, scegliere col committente come procedere, abbiamo spacchettato l'appalto in appalti diversi, distinti per specializzazione. A dire, abbiamo dato un appalto a un'impresa edile che era in grado di apprestare il cantiere con la gru, i ponteggi, eseguire le demolizioni, fare le assistenze. Abbiamo appaltato ad una carpenteria che fosse certificata ovviamente 1090 per la realizzazione della copertura,
e abbiamo appaltato ad una ditta che realizza gli interventi a secco la realizzazione dell'interno e la realizzazione della posa del termoriflettente, naturalmente a fronte di una gara in cui abbiamo invitato almeno 3 aziende per ogni singolo pezzo che in cui avevamo suddiviso l'appalto. Devo dire, nella mia esperienza, che mi è capitato anche di far posare a imprese edili che posavano per la prima volta questo tipo di materiale, e grazie un po' alla disponibilità mia di seguirli durante la posa e un po' per la disponibilità del fornitore del materiale, comunque il risultato è stato buono. Allora, ci sono tutta una serie poi di domande anche su quella che riguarda la stratigrafia, ma soprattutto su i valori di trasmittanza termica, di sfasamento, attenuazione, o diamo risposta adesso, oppure non so se hai dopo anche delle slide su questi temi. Come vuoi, adesso io non ho dati specifici, però li ho in mente e Sì, come preferisci tu. Allora, ma innanzitutto il termoriflettente non fa sfasamento termico perché certo, non ha né massa né un altro parametro fondamentale che è quello del calore specifico, e quindi noi abbiamo usato la lana di legno in copertura e per la massa ci siamo affidati anche alla struttura in acciaio e anche ai 4 cm di lana di roccia posti all'interno. Li abbiamo quindi rispettati. qualcuno che ci chiedeva infatti del perché avete utilizzato anche dell'altra isolanza, e il motivo è questo fondamentalmente. Beh, ci sono due motivi, uno per lo sfasamento e uno anche per l'aspetto acustico, perché Beh, non sì. ci si può affidare solo al termoriflettente per risolvere tutti i problemi. Lui risolve un problema, che è l'isolamento Certo. termico, se posato in un certo modo, e anzi 3 problemi risolve. Uno è l'isolamento termico, uno è tenuto all'aria e l'altra è la tenuta al vapore, se non è forato. Questo è la cosa da tenere conto nella progettazione. Poi, come tutte le progettazioni a secco e spinte, è il progettista che usa gli ingredienti per dare una ricetta che poi produce una pietanza buona oppure no. E questa è la sfida, insomma, del progettuale, Certo. cioè siamo passati dalle pareti monostrato degli anni, insomma, 80, 90, 80 soprattutto, quando c'era solo il laterizio porizzato e c'era solo quello, c'era poco da dire, era quello, fine. Adesso secondo me il progettista può mettere in campo la sua conoscenza tecnica e la sua esperienza anche, la sua capacità di proporre soluzioni che possono risolvere i problemi che senza la tecnologia e tecniche particolari non possono essere risolti. Questo, ad esempio, è uno di quelli. Se avessimo usato un isolante tradizionale, la copertura sarebbe stata alta più di 30 cm e a quel punto non aveva senso fare l'intervento. Ok, allora possiamo, se vuoi, proseguire, se non dovevi precisare altro su. Ma no, direi di no. Scorrerei un po' più veloce a questo Sì, punto. Ecco la verifica dell'intercapedine tra termoisolante e guida, diciamo, della controparete. Qui vedete un altro dettaglio dove c'è l'imbotte costruito con le guide montanti e guide delle strutture a secco. Qua un'altra verifica ulteriore, sempre per, voglio dire, una dimostrazione e una documentazione da conservare in ufficio, ma anche per una documentazione riguardante la certificazione Casa Clima. Qui vedete ancora il dettaglio dell'abbaino. Insomma, credo che la cosa che si può notare probabilmente è la pulizia di questo cantiere, che è un po' tipico. Scusami Ferdinando, se mi permetto, divago un po' nelle caratteristiche delle strutture a secco che danno veramente un grande vantaggio sia dal punto di vista operativo, di sicurezza nel cantiere,
mancanza di polveri, riduzione al minimo dei detriti, perché quando si costruisce una parete in laterizio, poi per farci passare l'impianto di fatto la devo demolire a volte anche al 50%, e quindi capite bene che costruire poi per demolire non mi sembra una grande soluzione. È ovvio che in alcune condizioni non c'è altro da fare, ci sono prescrizioni di quel tipo e quindi la tecnica è quella. Ma qui vedete che ho tutti gli impianti a vista che stanno per essere posati, come dicevo, gran parte passano a soffitto, e anche lì, se avessimo avuto un soffitto in laterociamento, sarebbe stato praticamente impossibile passare al soffitto senza creare comunque un ulteriore intercapedine in cartongesso. Ci tenevo a far vedere, ecco qui vedete la parete dove è stata quasi tutta nastrata, e poi vedete in alto questi 4 tubi che sono quelli della ventilazione meccanica controllata. Notate che sono tutti nastrati con quell'isolante, con quel nastro blu, che è un nastro apposta per la sigillatura. Scusate, torno indietro, dei tubi, ma poi proseguendo con le slide lo si vede meglio. Adesso qui torniamo invece su un dettaglio fondamentale per la tenuta di tutto l'involucro, che è quel del falso telaio del serramento, dove, come da dettaglio costruttivo, abbiamo fatto arrivare il termoriflettente e poi innastrato sul falso telaio, in modo tale che ci fosse la continuità dell'isolamento e anche la tenuta all'aria di tutto l'involucro sul falso telaio. Qui lo vedete meglio, c'è il nastro apposito. Ecco, voglio ricordare che è fondamentale, nel caso in cui si decide di usare un isolante di questo tipo, che vanno usati i prodotti tutti dello stesso sistema. Non possiamo usare ad esempio un nastro isolante qualsiasi, dobbiamo usare quello di quel sistema, e eventualmente specifico per quel tipo di isolante, perché scusate, di nastro, perché a volte all'interno dello stesso diciamo così, marca che produce l'isolante ci sono nastri diversi per il collegamento dei pannelli. Qui vedete un dettaglio dell'imbotte della porta blindata per insomma, evitare ponti termici. Ho fatto montare questo ulteriore falso telaio che ospita poi il falso telaio in acciaio della porta blindata. Ovviamente il fissaggio del falso telaio in acciaio entra fino nella muratura per garantire la sicurezza, l'effrazione richiesta. Ed ecco qua che vi dicevo la nastratura dei passaggi per garantire la tenuta all'aria della nostra. Mi permetto di copiare una definizione di un caro amico che credo ci stia anche seguendo, Mirko, la borsa termica. Ecco, se voi vedete abbiamo distanziato tutte le tubazioni, e il motivo è semplice, perché se io li raggruppo in un fascio di tubi non posso garantire la tenuta all'aria di quel passaggio. Invece, tenendoli distanziati il tanto che basta per poter andare con la mano a inserire il nastro, ho insomma, la quasi certezza di aver risolto e sigillato il foro. E qui è il tanto atteso Brodor test, che in pratica è la chiave di volta della realizzazione dell'involucro a tenuta all'aria. L'abbiamo montato sulla predisposizione del vano ascensore. Una Qui avrete, soluzione... immagino, dovuto utilizzare delle particolarità, visto che non potevate utilizzare delle finestre o una porta che desse sull'esterno, perché questo No, è... esatto, ovviamente abbiamo dovuto mettere fuori servizio la parte dell'ascensore sottostante, che adesso non è ancora diciamo attivo per la parte sopra, e chiedere a chi abitava sotto di non usare, perché abbiamo aperto le porte, socchiuso le porte degli ascensori, naturalmente sorvegliate per
quella giornata che abbiamo svolto il Blur Door Test, perché abbiamo fatto questa, diciamo, abbiamo adottato questa soluzione. Non avevamo sostanzialmente altre porte, visto che volevamo testare anche l'ingresso. Le finestre erano troppo piccole per poter mettere la macchina, e quindi abbiamo pensato di applicarlo lì, perché era l'unica soluzione, con anche una, diciamo, un'approvazione da parte di Casa Clima, che ha approvato la soluzione. Naturalmente abbiamo fatto anche aprire una finestra per ogni piano, per fare in modo che l'aria uscisse da qualche parte, in modo da non mettere in sovrappressione l'edificio sottostante. Prova fatta anche con i fumi, per capire dove, se ce ne fossero, di infiltrazioni, rivisto alcune sigillature, e poi alla fine abbiamo superato il test e via. E qua è la posa finale, prima della chiusura delle pareti, con la posa della lana di roccia, una lana di roccia tradizionale, densità 40 kg, può essere utilizzata anche 60 kg, qua avevamo usato quella, in capitolato avevamo messo quella, e basta. Questo è un altro dettaglio. Qualcuno potrà pensare, ma come mai non abbiamo completato? Qui non potevamo completarlo perché avevamo, diciamo, completare la posa della lana di roccia, perché avevamo delle travi di maggiore spessore, tutto previsto in progetto, non è una cosa estemporanea. Ma non abbiamo nessun problema in ponte termico, perché la mia esperienza mi ha confermato della validità dei termoriflettenti anche per la risoluzione dei ponti termici. Anzi, la famosa applicazione del 2006 è proprio cominciata da lì, con dei ponti termici verificati con termocamera, e abbiamo avuto la conferma della grande potenza di questo strumento a disposizione dei progettisti. Questa è un'altra immagine dello stesso tema. E poi alcune, ecco, una particolarità che non è sicuramente molto diffusa, ma che io ho iniziato a usare in certe condizioni già dal 2006, è l'utilizzo di sottofondi a secco. Quindi qua vedete il granulare e posato sul solaio esistente, e i pannelli di finitura che poi ospitano la pavimentazione vera e propria. Quindi nel caso specifico era una pavimentazione in marmo levigata in posto, e per questo motivo, sia per il formato del marmo, che era un formato da 60x60, sia per lo spessore che per la lavorazione, abbiamo consultato e ci siamo confrontati più volte con la ditta produttrice del pacchetto, la quale ha anche inviato un proprio tecnico per fare la verifica della corretta posa, e abbiamo, diciamo, messo in campo tutto quello che il committente aveva richiesto come sue indicazioni da progetto, peraltro. Qui vedete altre immagini. Ecco, naturalmente qual è il vantaggio di questa soluzione? È che non ho nessun problema anche qui di infiltrazione di acqua usando un massetto tradizionale ad umido nei confronti del solaio inferiore, con l'eventuale produzione di qualche macchia, il dover ripristinare delle tinteggiature, magari delle decorazioni. Ecco, poi ci terrei a tornare indietro di alcune slide, perché mi sono dimenticato di farvi Per notare una chiarimento, cosa. Andrea, che Sì. pannelli avete posato sopra il granulato, ci chiedono. Gesso fibra. Ok. Gesso fibra. Posso tornare indietro un attimo, Ferdinando, perché mi ero dimenticato una Sì. cosa, e credo che questa sia comunque importante riguardo ai termoriflettenti. Le nastrature, vedete a terra, il termoriflettente posato a terra è anche lui tutto nastrato, perché Fra deve l'altro essere... approfitto di questa slide che qualcuno ci Sì. chiedeva se la prova di tenuta all'aria è stata fatta con tutti i serramenti finiti? Ci chiedono. No, non abbiamo fatto con i serramenti finiti, l'abbiamo fatta questa è stata una richiesta specifica di Casa Clima. Sì. L'abbiamo fatta a controtelaio posato, naturalmente sigillate le finestre con un telo di tenuta,
perché bisognava verificare prima della corretta posa dell'isolante, in modo tale che poi non ci fossero problemi una volta posata tutte le contropareti. Quindi abbiamo fatto una prova, diciamo così, immediatamente, subito eseguiti tutti gli impianti e tutti i passaggi, come puoi vedere. Ma prima di aver chiuso il tutto, per poter eventualmente intervenire sullo strato di tenuta all'aria, che in questo Qualcuno ci caso era chiede, ma ovviamente... termoriflettente a pavimento è stato usato? Qualcuno ci chiede? È proprio questo che tu vedi in bianco qua. Sì, esatto. Sì. Appunto, ma è differente dal, come si chiama? Certo, Da quello che sì, avete utilizzato nelle pareti assolutamente e sì. nel Allora, soffitto? se vuoi, io ho un campione qua, se qualcuno vuole vederlo, lo metto davanti alla telecamera, alla webcam. Allora, questo è il termoriflettente da pavimento, che ha uno spessore, lo vedete? Sì, ovviamente non riusciamo ad apprezzare direttamente, penso, le differenze, ma lo vediamo. Comunque il termoriflettente è composto da una serie di strati, molti strati, questo è quello a pavimento, che ha uno spessore di 0,7 mm, e quello che abbiamo usato invece in parete e a soffitto è questo, che ha uno spessore ben più elevato e ha uno spessore di 3,5 cm, è questo qua. Sì, E la peculiarità di quello a pavimento che non deve essere montato in intercapedine. ok. Questo non esula il fatto di poter usare naturalmente un termoriflettente in intercapedine anche a pavimento. Naturalmente bisogna costruire una struttura che garantisca la portata per realizzare l'intercapedine. A quel punto bisogna capire se c'è lo spazio, se ci sono le condizioni per farlo. Ecco, però diciamo che per noi l'isolante a pavimento, cioè quello specifico per il pavimento, è stata una soluzione che ci ha consentito di risolvere sia il problema dello spessore che il problema dell'isolamento termico, e quello anche in parte acustico. Quindi qui vediamo tutte le nastrature della parte Sì, dei teli sì. e poi è stato posato il granulato e al di sopra i pannelli in gesso-fibra. Esatto, allora esatto, qua vedete appunto il termoriflettente a pavimento nastrato, granulare, prima i pochi impianti a pavimento, poi il granulare che è stato staggiato e messo in bolla, e poi i pannelli in gesso fibra, e poi è stato incollato il pavimento in marmo. E il pavimento in marmo come è stato incollato? È stato incollato, sì, è stato incollato in formato 60x60 ed è stato incollato sul gesso fibra, secondo le indicazioni del produttore del pacchetto. Benissimo. Quindi posso andare avanti. Sì, anche perché ti è premuto Avanti. subito che abbiamo una nutritissima serie di domande e Immagino, immagino. o altro, quindi Qui scorro velocemente la posa per i serramenti, perché quella è una posa normalissima con nastri di tenuta all'aria di vario tipo, BG1, BG2, BG3, insomma le solite cose per chi bazzica l'ambiente casa clima, piuttosto che invece insomma edifici ad alte prestazioni. I nastri sono ovviamente obbligatori da tempo, ma lo sono per forza, perché sennò si hanno problemi infiniti di condensazione puntuale, e quindi va bene, qui è la solita procedura di posa. E qui invece la certificazione, come puoi vedere, la certificazione CENED, che abbiamo raggiunto un obiettivo di A3, il massimo è A4, quindi voglio dire, per un edificio recuperato credo che sia un obiettivo di tutto rispetto, considerato tutti i limiti che avevamo. Per quanto riguarda Casa Clima, partivamo con una
produzione di CO2 di 130 kg di CO2 per metro quadrato anno, siamo andati a 20 kg, anzi sì, a 20 kg. In realtà questo è una slide che forse non rappresenta proprio l'ultima versione, comunque era un po' di meno, e dal punto di vista del consumo eravamo in classe G con 506 kWh metro quadro anno, e siamo andati a 31. Devo dire però che Casa Clima ha un atteggiamento molto restrittivo sulle prestazioni dei termoriflettenti, e qui abbiamo dovuto fare un calcolo con un software specifico per determinare il lambda equivalente. Con una riduzione rispetto alle prestazioni dichiarate di 5-6 volte in meno. In realtà, se avessimo utilizzato le prestazioni dichiarate, ma che poi io ho confrontato sul campo e sono effettivamente quelle, saremmo andati abbondantemente in A. Quindi ecco, questo era quanto. Poi se vuoi che facciamo qualche serie di domande, dici adesso subito? No, Allora, facevo vedere qualche esempio da dove sono partito con i termoriflettenti. Vi faccio vedere questo cantiere qui. sì, Avevamo il forse ci problema chiarisce anche già una serie di Sì, questioni che sono sì, sollevate. Sì, sì. certo. Allora, questo è il primo cantiere dove ho utilizzato i termoriflettenti. A detta di questo mio conoscente, sono stato il primo, adesso lo dice lui, a utilizzare quel tipo di termoriflettente nel 2006. Era la prima applicazione in Italia. Naturalmente con qualche patema, ma insomma avevamo altre esperienze non italiane che ci davano conforto, e quindi l'abbiamo usato. Una struttura per così dire analoga, era un sovralzo anche qua, fatto in acciaio tutto secco, una delle prime esperienze, anche qui con sottofondi a secco, un po' più semplici devo dire, quelle che avevamo fatto adesso, comunque con un risultato ottimo, e abbiamo posato questo termoriflettente, e diciamo la parte finita è questa. Qui è la termografia che è stata fatta in corrispondenza della posa del termoriflettente. Qua si apprezza bene che il termoriflettente lavora in maniera egregia, abbiamo una temperatura di quasi 24 gradi, dove finisce si intravede comunque l'impronta della trave, ma in ogni caso siamo a 22 gradi, per cui siamo ampiamente tranquilli dal punto di vista delle condensazioni. Come mai è una temperatura così elevata? Così elevata perché qui ci sono dei ventilconvettori e naturalmente sparano in alto, e la parte alta ha una temperatura più elevata. Questo è il motivo. Ma poi ci sono una serie di altre applicazioni. Ecco, scusate, questo peraltro è stato certificato anche questo edificio Casa Clima nel 2007, insomma, quindi un buon risultato. Poi l'abbiamo usato in maniera più estesa in questo cantiere di Cigolo in provincia di Brescia, dove abbiamo ristrutturato un edificio in centro storico, dove avevamo dei vincoli urbanistici, non potevamo demolire delle murature verso la strada e neppure delle case confinanti, ovviamente, e quindi abbiamo usato il termoriflettente. Questo era quello che vi dicevo prima, che è entrato nella certificazione pilota, nella fase pilota della certificazione Casa Clima R. Qui vedete gli stelli, e qui la struttura antisismica staccata dalla muratura precedente per consentire la continuità dell'involucro termico, ma la struttura poi è stata il muro esistente è stato collegato con degli elementi in legno, ovviamente verificati dal punto di vista strutturale, per collegare diciamo, alla nuova struttura la vecchia muratura. E qui è un'altra applicazione del famoso isolante da pavimento, senza intercapedini ovviamente. È stata rifatta una pavimentazione di un terrazzo, dovendo per forza rispettare le quote delle finestre, delle porte finestre che c'erano già. Ho consigliato al cliente comunque di posarlo, perché in ogni caso, pur con i suoi 7 mm,
dà un risultato analogo a un pannello di 4 cm, quindi è meglio di nulla, e l'abbiamo messo con anche lì una soddisfazione. Ecco, torno a questo edificio di Cigole, è una casa di 150 metri su 2 piani, una casa singola, e l'isolamento in termoriflettente copre praticamente il 40% dell'involucro, e vengono spesi circa 400 euro all'anno per il riscaldamento, quindi credo un buon risultato. Qui sotto vedete Uffici Brescia, è un altro intervento che abbiamo fatto di recupero, anche questo certificato Casa Clima R nel 2014, anche qui un abbondante uso, un progressivo, diciamo, aumento dell'uso dei termoriflettenti. Anche qui sono circa 200 metri quadrati di ufficio a piano terra, con una parte di copertura libera, cioè senza sopra edificio, e vengono spesi circa 500 euro all'anno di teleriscaldamento, quindi veramente costi irrisori. E qui invece è un altro recupero di sottotetto dove abbiamo usato sempre un termoriflettente. Anche qui mi dicono gli utilizzatori che riscaldano con una stufa a pellet che in un inverno consumano dai 7 ai 10 sacchetti di pellet per riscaldare questo appartamento, che è di circa 85 metri quadrati, quindi veramente una spesa irrisoria. Io qua avrei sostanzialmente terminato la presentazione, Ferdinando. Sì, allora, se vuoi Secondo me facciamo... c'era il video che poteva essere interessante, oppure domande. Allora, facciamo magari una serie di domande. Allora, iniziamo da alcune, diciamo così, di base che ci vengono poste. Allora, innanzitutto abbiamo parlato di un termoriflettente stratificato. Ci chiedono che cosa vuol dire il fatto che sia stratificato. Sì, è stratificato nel senso che si alternano degli strati di, chiamiamolo così, alluminio, che poi in realtà non è solo alluminio, c'è una rete all'interno, a degli altri strati che in qualche modo fermano l'aria tra i vari elementi, e quindi è come se ci fossero dei piccoli strati liminari, per chi calcola la U della parete, sa di cosa parlo, e quindi sono una serie di strati liminari che si susseguono uno di fianco all'altro, e che danno questa grande prestazione all'elemento posato in intercapedine. Ok, altra domanda. Il telo termoriflettente interferisce? Allora, una delle preoccupazioni di alcune domande è quella riguardo l'inquinamento elettromagnetico che si può determinare all'interno dell'abitazione, cioè interferisce in qualche maniera? Qualcuno ci chiede Non mi se, ad risulta. esempio, le onde propagate dalla telefonia cellulare incidano la Guarda, radiazione non mi elettromagnetica. risulta. C'è un tipo di termoriflettente che so che deve essere messo a terra, perché lì è un pannello in cui l'alluminio e, va messo a terra, però è un materiale che, devo essere sincero, non conosco e che non ho mai usato. Questa è una domanda molto specifica alla quale ti dico sinceramente non credo, perché La giriamo ai produttori che probabilmente forse così, questa possono... non è una schermatura, altrimenti non, voglio dire, non avrebbero funzionato neanche i cellulari all'interno degli edifici che ho utilizzato per la diffusione del materiale così come l'ho usato. Ci Quindi chiedono non poi, ritengo.
hai fatto, si può dare un'equivalenza nel senso, nell'intervento che avete fatto, il Sì. pacchetto che avete utilizzato, a che spessore sarebbe corrisposto se aveste utilizzato, che so, un isolante naturale, ad esempio, non so, come fibra di Ah, legno o altro? vabbè, è molto semplice, nel senso che qui ce lo dà il produttore, l'equivalenza. Il pannello da 3 centimetri e mezzo fa tanto quanto un isolante da 21 centimetri e mezzo, da 21 centimetri in lana di roccia con un lambda di 0,04. Quindi ovviamente, però se io lo poso dall'interno il pannello in lana di roccia, poi devo predisporre, immaginando che ci siano delle condense interne, devo predisporre uno strato di tenuta all'aria, uno strato di tenuta al vapore, se riesco a combinarli va bene, e quindi una controparete. Di fatto avrei avuto uno spessore intorno ai 35 centimetri, cioè, mi sarei mangiato tutto il bonus dato dall'opportunità urbanistica in Certo. Il termini di vostro altezza. pacchetto alla fine, che spessore ha avuto? Vado a memoria, dove essere intorno ai 18. Ok. E ti chiedo altre domande che ci arrivano, ad esempio, in regime estivo, come si Ecco, comportano? scusami se Visto, posso sì, essere, i 18 centimetri sono relativi al pacchetto completo, escluso il coppo, incluso tutta la struttura. sì, Cioè, a ok, dire, in 18 centimetri ho tutto il pacchetto, quindi parto da lana di legno da 3 centimetri, un centimetro e mezzo di, scusa, un centimetro di gomma recuperata, l'I-bond da 55 mm, più le travi, lo spessore della trave e il controsoffitto dove sono passati anche gli impianti. quindi estremamente ridotto, diciamo. Sì. Allora, visto anche la tua esperienza, hai fatto vedere tutta una serie di casi in cui hai già utilizzato questo tipo di soluzione, fra le varie tante domande ci chiedono come si comporta in regime estivo, cioè per quanto riguarda il comfort interno. Ma devo dire che non ho segnalazioni da parte dei committenti di particolari problemi. Naturalmente in regime estivo devo lavorare sull'inerzia termica e non lo faccio ovviamente con questo tipo di materiale, però il materiale isola naturalmente nello stesso modo di un materiale tradizionale, cioè con un principio fisico totalmente diverso, ma con risultati a parità di, diciamo, prestazioni che si vogliono raggiungere analoghe. Posso dirti una cosa, che su quell'abitazione a Cigole eh, abbiamo messo anche lì una VMC che pesca però l'aria diciamo primaria attraverso un tubo che è interrato in un giardino per la lunghezza di 30 metri e l'aria entrava diciamo con una temperatura esterna intorno ai 32, 33, 34 gradi, arrivava alle bocchette della VMC intorno ai 22 gradi e hanno ridotto, ecco devo dire una cosa, quell'edificio è stato per scelta del committente progettato e realizzato senza raffrescamento. Poi c'è andata a abitare la figlia del committente e hanno messo uno split e con quello regolano, cioè, riescono a governare la temperatura in tutta la casa. Ecco, però in una condizione molto particolare che è quella della pianura padana con delle temperature estive molto alte e soprattutto con delle escursioni tra notte e giorno veramente basse, nel senso che ci sono delle notti in cui la temperatura rimane intorno ai 28, 29, 30 gradi, quindi con possibilità di sfruttamento dell'inerzia sostanzialmente inesistente, perché cioè, l'inerzia termica la sfrutto se poi di notte ho la temperatura che scende intorno ai 20 gradi, altrimenti non ho, eh,
non ho di fatto, cioè devo per forza mettere qualcosa che raffresca, ma con quel tubo siamo riusciti a governare la temperatura abbastanza bassa, e lì secondo me è venuta fuori anche la prestazione estiva del termoriflettente. Ok, ci sono molte domande che ci chiedono se con queste soluzioni ci possano essere all'interno della stratigrafia del pacchetto dei problemi di condensa interstiziale, se avete fatto delle verifiche con che software per quanto riguarda la condensa. Allora, la verifica della condensa è stata fatta come abbiamo visto prima col diagramma di Glaser, che è una cosa estremamente semplice, ma perché il pacchetto è un pacchetto con barriera a vapore costituito dall'isolante termoriflettente. Considerato che la migrazione del vapore in inverno va dall'interno verso l'esterno, e la superficie del termoriflettente, visto che è l'elemento isolante, è sempre caldo, lì io non ho problemi di condensa, perché lì arriva il caldo, cioè su quella faccia io ho ancora i miei 20 gradi, tanto per intenderci. E così come d'estate, nel senso che ho la migrazione del vapore dall'esterno verso l'interno, ma anche lì ho il punto in cui il mio termoriflettente riflette e la temperatura superficiale è alta, quindi non ho condensa. Il vero punto a cui fare attenzione è quello che ho ripetuto più volte, è che trattandosi di uno strato estremamente performante, ogni difetto di posa può dare dei problemi importanti, perché d'altro canto, come in tutte le case ad alta efficienza energetica, il fatto di non curare dettagli di connessione tra vari elementi, faccio un esempio, tra serramento e muratura, il passaggio impiantistico tra una muratura dall'interno verso l'esterno. Se questi punti non vengono sigillati, la migrazione dell'aria attraverso i fenomeni di convezione fa trasferire una quantità di aria importante che all'interno contiene vapore e si condensa tutto lì, quindi può capitare che si condensino litri di acqua nel giro di qualche giorno in alcune condizioni meteorologiche. E pertanto la cura dell'involucro deve essere massima, come credo in ogni edificio ormai, perché è lì che fa la differenza tra un edificio ben fatto e uno no, perché ormai sulla carta sono tutti in classe A, per forza. Certo. Qualcuno infatti si chiede se è necessaria la ventilazione meccanica per soluzioni di questo tipo, o se l'avete utilizzata solo per invece garantire un adeguato ricambio d'aria e quindi una maggior salubrità, come di rigore, Allora, insomma. dai calcoli non è necessaria, ma ormai io è da anni che consiglio ai committenti di utilizzare il ricambio d'aria forzato, perché garantisce una qualità dell'aria interna che con anche lo stile di vita che si ha ormai, nel senso che si parte la mattina, si torna la sera. Chi è che ha voglia di aprire la finestra la mattina alle 6 per cambiare l'aria, e tantomeno la sera, e quindi può garantire una qualità dell'aria diversa, ma tiene sotto controllo anche l'umidità, perché ovviamente come sappiamo tutti, e chi fa di conto di questa cosa sa che attraverso i muri, benché si dice che respira, che i muri respirano, anche se progettiamo a pareti diciamo aperte al vapore, attraverso quei muri passa qualche punto percentuale di umidità di vapore, il resto lo si smaltisce attraverso il ricambio d'aria, non c'è altra soluzione. Quindi se io non utilizzo bene l'edificio avrò problemi di condensa, che utilizzi il termoriflettente piuttosto che un isolante normale. Cioè, ad esempio mi è capitato nella mia esperienza di entrare in un edificio
anche ben fatto, ma il proprietario manteneva la stanza da letto a 15 gradi, in più ci metteva lo stendino della biancheria per farla asciugare e poi naturalmente pretendeva che non ci fossero formazioni di umidità sulle pareti. certo. Qui è come dire che voglio andare con una Formula 1 a farmi il passo, so, un passo famoso d'inverno con la neve, cioè è praticamente impossibile. Allora, c'è una miriade ancora di domande, forse non riusciremo a dare risposta a tutti, però io ringrazio un lettore della rivista Zero, un nostro lettore, visto che Sì. faccio parte della redazione, anzi, diciamo che la dirigo immodestamente, ma Spero di ringrazio essere in soprattutto. grado di rispondere perché non so, sono un Allora, progettista no, come ma tutti io quelli che ci stanno invito seguendo. anche, faccio una cosa, visto che ce l'ha segnalato un nostro lettore che è collegato qui, sul numero 23 della rivista Zero abbiamo pubblicato un articolo abbastanza completo su quelli che sono i termoriflettenti. Ve lo posto immediatamente, potete sfogliarlo, fra l'altro gratuitamente anche online, quindi anche facciamo un po' di pubblicità alla rivista, ma insomma Certo, potete certo. guardarlo comunque e approfondire tutta una serie di questioni, perché vi assicuro che già siete in tanti, il tema evidentemente desta molta curiosità, abbiamo una sfilza di domande che se Andrea Capuzzi si rende disponibile a restare qua fino a domani mattina, forse riusciremo a dare risposta, ma Scusa, se non sono fisicamente non c'è. indiscreto, cosa riguarda quell'articolo? Forse l'avevo letto. È un articolo proprio in generale sui Ah, termoriflettenti. in generale, ok, ok. Ok, ma guarda, ci sono una serie di domande, ringrazio, guarda, ce l'ha segnalato un nostro lettore, allora lo giro, Certo, ci mancherebbe, è mi era interessantissimo. venuto in mente che eventualmente qualcuno potesse approfondire le questioni. Allora, altra questione più generale, e veniamo al sodo, diciamo, Sì? i costi, Andrea, perché questo Sì, ovviamente è uno degli aspetti determinanti. certo, Voi certo. avrete ovviamente in tutti questi casi fatti delle valutazioni anche di questo tipo. Assolutamente sì. Allora, senza, volendo, se non può entrare nello specifico, ma darci un ordine di idee, nel senso. Ma allora, se non vado errato e vado molto a memoria e magari dovrei fare una verifica, mi sembra di ricordare che la listellatura e la posa dell'isolante costi grosso modo al metro quadro circa, uno per la poi dipende, ma insomma grosso modo sui 40 euro al metro quadrato. Allora, è tanto? Sì, è tanto. Quando è che si usano i termoriflettenti? Io li uso quando servono, nel senso che a me piace anche il cappotto tradizionale quando posso usarlo volentieri. I miei clienti però a volte mi spingono al limite e quindi devo andare al limite. Però se voi fate un esempio a pari prestazioni, non so, la casa di Cigole avrebbe perso, cioè ha speso 4-5 mila euro in più, ma ha guadagnato in valore in termini di ingombro, di spazio recuperato quasi 10.000 euro, quindi comunque a vantaggio. Nel caso di Brescia che abbiamo presentato oggi, io non avrei potuto fare l'intervento. Basta, cioè avrei detto al cliente non c'è la possibilità di fare con i 35 centimetri, non avremmo potuto fare nulla. E questo capite bene che in una casa del genere stiamo parlando di decine di migliaia di euro di vantaggio in termini di valore. Certo. Credo che sia sufficiente. No, faccio un esempio del balcone qui che vedevamo, che è una cosa praticamente ridicola, ma ho avuto il vantaggio di poter fare un isolamento dall'esterno senza andare a toccare un immobile che era sì della stessa proprietà, ma che in quel momento era utilizzato e ho potuto mettere 4 cm di isolamento, che è sicuramente meglio di nulla. E ho comunque Certo. ho risolto qualche problema di condensazione all'interno dell'immobile al piano terra perché una parte era sotto ambiente riscaldato, ma questo invece era all'aperto, quindi con ovvi problemi. Cioè, insomma, secondo me ci sono delle sfide soprattutto nel recupero
di edifici esistenti, che per quanto mi riguarda sta diventando ormai la parte principale del lavoro, che senza fare ricorso a tecnologia avanzata i problemi non possono essere risolti, o quantomeno non possono essere risolti in maniera conveniente. Sì, e dal punto di vista invece allora dell'applicazione riguardo le normative, ci segnalano alcuni che sono collegati con noi, si chiedono come fare per ad esempio inserirlo in tutte quelle che sono le redazioni ad esempio necessarie per la legge 10 oppure per Sì, accedere al allora, conto termico, ci sono dei problemi in questo senso? no, direi di no. Conto termico abbiamo fatto tutto per il calcolo, ad esempio, fatta salva la questione casa clima, si calcola un lambda equivalente sulla base del dato di riferimento dato dal produttore, cioè a dire ho la resistenza, è la solita formuletta lambda S fratto R, e mi ricavo il lambda equivalente del, del termoriflettente che sto usando in quel momento, e quindi E lo posso quindi inserire in qualsiasi software di calcolo per legge 10 piuttosto che di verifica termoigrometrica. certo, e questo anche ai fini del calcolo della classe energetica? Assolutamente sì, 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 certo. Certo, certo. Beh, come vedi, poi ecco, non entro nel merito perché io non sono certificatore energetico CENED, mi affido a una mia collega che tra l'altro saluto e ringrazio perché ha seguito anche gli impianti, che è l'ingegnere Alba Damiola, eh, ma ecco, non abbiamo mai avuto problemi di sorta, ecco, da questo punto di vista. E riguardo invece Casa Clima, per il software, come avete No, inserito il calcolo dei termodinamici? anche lì devo dire non c'è nessun problema nell'inserimento, perché anche lì i valori lambda devono essere inseriti valori lambda, e quindi con l'aiuto dell'agenzia, che devo dire è sempre molto disponibile a affrontare anche, diciamo così, questioni che non sono, chiamiamole tra virgolette, normali, abbiamo ricalcolato il lambda con un software specifico, e poi ci siamo confrontati sulla base della loro esperienza su altri cantieri, sulla base della mia esperienza, e poi si è deciso di adottare un valore di lambda prudenziale, secondo me molto molto prudenziale, e poi abbiamo inserito il dato e abbiamo fatto il calcolo del miglioramento in termini percentuali rispetto allo stato precedente. Il lambda prudenziale, ti ricordi il valore? Qualcuno ci Ma sì, chiede. allora il lambda calcolato sullo spessore di quel prodotto che abbiamo usato qui, mi sembra di ricordare intorno allo 0,07, Questo è quello 0,007. del prodotto Eh, fornito dall'azienda, dici? esatto, sì, e con Casa Clima mi sembra di ricordare che avessimo usato uno 0,026. Benissimo. 0,026. Ci chiedono anche valutato puntualmente i ponti termici, anche con una verifica agli elementi finiti? Sì, abbiamo fatto una verifica sui nodi dei serramenti e non abbiamo ovviamente riscontrato problemi. Avete fatto un ulteriore blower door test dopo quello che abbiamo visto in fase di No, al cantiere? momento no, non c'è stato richiesto e abbiamo fatto quello. Ok. Oh, allora, io direi, se vuoi, facciamo vedere il time lapse di tutta la soluzione che dura poco più di un minuto, quindi possiamo far vedere un po' tutto l'escursus del cantiere, eh, se vuoi Sì, la puoi parte già lanciarlo. strutturale, diciamo così. Sì, così riassumiamo un po' tutto il percorso, diciamo, che avete effettuato. Stai lanciando il video? Ah, scusa, no, perdonami.
No, so che, visto che avevi predisposto. Ok, vedo che si sta caricando. Riattivo il microfono, qui vedete la struttura che era derivata dal software di calcolo, e qui vedete la presentazione, cioè il time lapse del montaggio della struttura, del completamento della struttura, quindi alle varie fasi di montaggio delle travi. Come vedete è bastato dalla gru il trabattello, e senza nessun tipo insomma, di casserratura, piuttosto che, insomma, simile al legno ma con una grande duttilità, devo dire, e vista la potenza dell'acciaio anche con spessori veramente ridotti al minimo del pacchetto strutturale, e anche di isolamento termico. Ricordiamo che alcuni che ce l'hanno chiesto ulteriormente, forse sono collegati più tardi, la soluzione metallica l'avete preferita anche rispetto a una soluzione in legno, proprio per lo spessore che dovevate contenere al Assolutamente massimo. sì, poi devo dire che questa scelta è stata facilitata da due cose. Una, che il committente non voleva vedere assolutamente legno a vista, e questo ovviamente è un vantaggio, e poi l'altro che cioè, a parità di carico supportato, lo spessore delle strutture in metallo è decisamente più basso, quindi siamo riusciti diciamo così, a risolvere il problema in maniera più semplice. Devo dire che il legno sarebbe stato veramente complicato per le connessioni con dei nodi così articolati come avete potuto vedere proprio nella parte rappresentata nel video. Qui vediamo anche le nastrature, Le vedo dei nastrature, peli. sì, poi la posa della lattoneria, e poi la successiva posa dei coppi, e poi la finitura della copertura in modo, diciamo così, analogo a quello che era prima, che era uno dei obiettivi imposti anche dal progetto. Allora, poi ritornare sulle slides. Vediamo, eccomi, ci Perfetto. siamo. Ok, possiamo andare allora verso le slide finali, anche perché ormai siamo un po' in conclusione, direi, come Sì. tempistiche. Vi ho già rappresentato gli esempi, posso dire per me insomma, la presentazione è sostanzialmente finita. Come vi ho detto alcune volte in questa presentazione, io non avrei potuto sviluppare alcuni progetti senza l'utilizzo di questi prodotti. Ho usato altri prodotti, insomma, altri, chiamiamoli così, super isolanti. Mi manca nel mio pacchetto, diciamo, di applicazione quelli sottovuoto, che non ho mai utilizzato, un po' per scelta, perché ritengo molto delicati, e la vita di un edificio molto lunga. Andare a bucare un pannello di quel tipo può succedere se non è messo in condizioni tali da impedirne in maniera assoluta l'eventualità, e facendo come negli esempi che abbiamo visto, in un'applicazione che poteva essere ad esempio ipotizzata a pavimento piuttosto che in parete, facendola all'interno, secondo me si rischiava troppo. Qui nel caso in cui si debba fare un foro nel termoriflettente, possiamo immaginare di fare un ripristino del passaggio con dei nastri di tenuta appositi. Certo.
Allora, direi che siamo arrivati praticamente in conclusione, ci sono ancora molte domande, non a tutti purtroppo, ma le domande sono tantissime, devo dire, quindi non riusciamo ovviamente a dare risposta a tutti, eccetera. Vi invito a leggere l'articolo di Azzeo perché almeno vi dà un inquadramento su quelle che sono le questioni sui termoriflettenti. Ci sono domande anche poi specifiche sull'eventuale utilizzo in soluzioni diverse o quant'altro, ma sinceramente non riusciamo questa sera a dare risposta a tutti. Volevamo presentarvi un caso per vedere come è stato risolto e quali siano i vantaggi e le questioni. Io ringrazio Andrea Pietro Capuzzi di essere stato con noi e di aver condiviso le sue esperienze anche con questo tipo di soluzioni, con tutti voi che siete collegati. Ringrazio anche tutti voi per essere rimasti con noi fino alla fine e direi che ci diamo appuntamento per una prossima occasione. Continuate a seguirci, se andate sul nostro sito dedicato proprio alle iniziative e ai webinar, quindi andate su edicomeventi.com, troverete tutti i webinar che svolgeremo da qui in avanti, e se andate sul sito Edicom News di YouTube, il canale YouTube Edicom News, vedrete anche le registrazioni prossimamente, spero anche questa, oltre le altre che abbiamo già fatto del ciclo della Zero Tour. Allora, io ringrazio ancora Andrea. Ferdinando, se posso, Prego. vorrei fare un saluto a tutti quelli che hanno voluto e potuto partecipare oggi pomeriggio comunque in un momento di ripresa, credo critica per buona parte di chi fa la nostra professione, ma volevo ringraziare prima di tutto il committente che ha in qualche modo accettato le mie proposte diciamo, mi ha supportato nella scelta di alcune soluzioni che come abbiamo visto potevano sembrare più costose di altre. Un ringraziamento ad alcuni colleghi che hanno collaborato con me, l'ho già citata l'ingegnere Alba Damiola, ma poi c'è Alessandro, Samuele, Martina ed altri, e un saluto ad alcuni miei amici, colleghi e committenti che sono collegati, che sono Silvia, Mirko, Monia, Fabio e altri ancora. E poi ringrazio te che hai fatto una conduzione della presentazione maestrale. No, beh, questo lasciamo stare. Allora, ringrazio invece te per esserti reso disponibile. Qualcuno ci chiede se potremmo inviare le slide. Credo che Andrea sia disponibile Sì, sì, se certo. Ho eventualmente. chiesto qualche attimo di tempo che devo riorganizzarmi per spedirtelo, Certo. però certo. Va bene, allora, perfetto. Riceverete allora in questo caso via mail un link dal quale scaricarle. Ringrazio ancora tutti, ci diamo appuntamento magari in una prossima occasione e ci rivedremo sicuramente sui nostri canali web. Grazie a tutti ancora e buona serata. Grazie.